fatto poi che il mondo del vino e i distillati in generale sia sempre più in mano alle signore è una garanzia. Applauso. Più che grandi produttrici, perché la verità è che sono grandi produttrici, parliamo in particolar modo di Allegrini che oggi avrà anche un nostro riconoscimento, c'è da dire che sono dei grandi ambasciatori del Veneto, del Made in Italy nel mondo. Se non ci fossero loro che vanno a aprire i mercati, con le loro 24 ore vanno a farsi il mazzo, quello che arriva con le sue 10.000 bottiglie, 20.000 bottiglie, che si fa spazio come sgomitando, non troverebbe mercati fertili. Quindi loro sono quelli che fanno l'inseminazione, no? Noi abbiamo tutto, abbiamo il vino, abbiamo l'arte, abbiamo la cultura e abbiamo anche la nostra italianità che è meravigliosa. Grazie. Questo è uno dei settori che più ha tenuto e sta tenendo nel momento della crisi, e anche se in questo momento si guadagna un pochino meno, però mantenere questo presidio e mantenere questa elevata qualità aiuta proprio a promuovere questo settore che è strategico. È un ringraziamento perché la famiglia Allegrini è un nome, l'ha detto bene il Presidente. Marilisa è una donna di classe e noi abbiamo bisogno di farci conoscere per questo anche, abbiamo bisogno di ambasciatori e credo che il connubio anche con tutto il tema della ristorazione, ringrazio visto che sono qui presenti allo stand il team Chef Venezia, noi abbiamo bisogno di ambasciatori di qualità, ambasciatori di classe, ambasciatori di stile, e una donna lo può fare meglio di chiunque altro. C'è una rosa rossa lì, è il simbolo della passione dell'Amarone, gliela facciamo dare al Presidente, perché è giusto che questo omaggio venga dalla più alta carica della nostra regione. Presidente, questo è il Venitali delle donne. Diciamo che loro sono le migliori ambasciatrici che abbiamo del comparto. Piuttosto che avere un maschio che fa l'ambasciatore è meglio una donna, perché sono più bravi. Grazie.